Ehi la, benvenuti nel canale, spero che questo video vi piaccia, io sei mia signor Solbringer, abbiamo fatto qualche bella mischia, e niente, divertitevi! Questa è mappa legge bro, proprio. Eh sì, sì. Just about had enough of you. Ah, he did it. Better luck next time, fuckboy! Un andato! Io ho abbracciato l'aria. Madonna. Devi aiutarmi tu! Facevilo, bravo! Questo lo sai fare, eh? Lo sai fare questo? Questo? Lo sai fare questo? Cosa sto per vedere? Ah! Dai, davvero! Sìì! Muori! No! Ma non hai fatto il leggio? Eh, non so leggia. So solo scrivere. Cosa vuol andare? No, l'ha fatto lui! Ma non ci viene più. qui non sapemmo cosa fare sul ponte siamo molto indecisi ucciso ucciso uccidere no coro da stadio e la risa di con e la risa di con oh no no come è possibile e allora tizio non puoi non farmi vincere scusa no ottimo e poi in vita io ho morto e niente abbiamo perso il polletto no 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 e qui dove lo legge e qui non si legge morto e il tipo mi ha preso il tipo mi ha preso aiuto no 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 oh god solo per i voi ribuco e però. How dare you? Nope. How dare you? Dai. Ai. Questo è il prodogger dei miei coglioni. Ricordati quando avevi tutte le dita alla mano destra. Nope. Tutte e dieci sulla mano destra. Zero nell'altra. Kenzaigui ci saluta. Yeah boi! Dai! Voglio aggiungere un po' di sale. No! God! Quanto si sta incazzando il tipo. E' finita così. E' finita così. Ora vediamo di non far una figuraccia. No Kenzaig fa cosa? No guardatelo fa le finte. Fa le finte. Ma. Ma niente. Mi ha seleccato malissimo. Tardine cronosi bitier. Non possiamo perdere. Dobbiamo montare la porcheria. Dai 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 dai. Cazzo. Questo è morto così. Ciao. Ciao. No! I'm done this game dude Non so dove andare Pover Shugoki Sì Morto con onore No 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 Vabbè anche il warlord Questo panorama magico Abbiamo vinto Fai yeah Fuck yeah